Federico Moretti, un rigore pesantissimo, un rigore importantissimo, palla in fondo al sacco e un'ennesima vittoria per il Matelica. Quanto sei soddisfatto? La soddisfazione è molta, non eravamo mai arrivati a questo punto, sapevamo che era una partita difficilissima contro questa San Benettese. Per noi era un sogno arrivare qui e lo è già superare il primo turno. L'importante era mantenere il risultato anche se era difficile, ma alla fine ce l'abbiamo fatta. È stata tosta perché a un certo punto, dopo un primo tempo bloccato, come ha detto il mister, in cui ovviamente prevaleva anche la paura di prenderlo, il gol, poi alla fine nel secondo tempo ci sono state più azioni. Il Matelica è andato in vantaggio, poi ha subito il pari, però alla fine è prevalse la vostra voglia di portare a casa il risultato e di continuare a sognare. Sì, nel primo tempo ammetto che abbiamo sofferto anche uno dei primi caldi che fa molto quando giochi e le gambe non giravano molto, abbiamo fatto un po' di fatica. Poi è andato migliorando, soprattutto nel secondo tempo, l'abbiamo sbloccata. Potevamo andare anche sul 2-0, poi c'è stato quel gol loro che un po' ci ha rimesso sulle righe, ma poi per fortuna siamo riusciti a trovare i due gol e a chiuderla lì. Onore a questa Samba comunque che in campo vi ha dato filo da torcere e che era un grande avversario. È vero che tre volte su tre ha vinto il Matelica, però è stata una grande avversaria di questa stagione, al di là di tutto ciò che è l'extracampo che in questo momento non ci interessa. Sì, lo sapevamo che era una grossa squadra costruita per fare bene, poi mi dispiace moltissimo per la loro situazione perché non lo auguro a nessuno, ci sono passato anch'io quando era più giovane, penso sia una delle cose più brutte che c'è. Quindi onore a loro che se la sono abbattuta fino alla fine. Sei tornato al gol che mancava da tempo, a chi lo vuoi dedicare? Lo dedico sempre ai miei compagni che mi hanno dato la possibilità di arrivare all'ennesimo gol, quindi lo dedico a loro. Grazie mille Federico.